L'acqua è di tutti, il futuro è di tutti, l'energia pulita è di tutti, la legge dovrebbe essere uguale per tutti Hai referendum? 4 sì, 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 e beh certo, ci prendiamo un po' di più di 4 E' brava! E' brava! E' brava! 4-5 Antifa, pausa le mani siamo noi Antifa, non ti nascondere se sei Antifa